La montagna alla fine ha partorito il topolino perché quello varato da Emiliano è un mini rimpasto. Il governatore della Puglia non fa nessuna rivoluzione come pure aveva invocato Ellie Schlein, la segretaria del Partito Democratico. Tra le caselle che cambiano padrone alla consigliera regionale del Partito Democratico Deborah Ciliento va la delega ai trasporti affidata fino a pochi giorni fa ad Anita Mauro Di Noia. Dalla società civile arrivano invece due donne Viviana Matrangola, neoassessore alla legalità, e Serena Trigiani a cui Emiliano ha affidato le deleghe all'ambiente, politiche abitative, ciclo rifiuti e bonifiche, crisi industriale, politiche di genere, vigilanza ambientale, parchi e rischio industriale. Deleghe che erano in capo fino a pochi giorni fa ad Anna Grazia Maraschio, espressione di sinistra italiana che pare non abbia preso bene la decisione. A rassegnare le dimissioni è stato invece l'assessore alla salute Rocco Palese, la delega almeno per il momento è trattenuta da Emiliano. Orfano anche l'assessorato al welfare dopo la fuoriuscita del Movimento 5 Stelle e il ritiro dall'esecutivo di Rosa Barone. Anche questa delega resta per ora nelle mani di Michele Emiliano che non ha tuttavia rinunciato all'idea di una ricomposizione con Giuseppe Conte. Non è tuttavia da escludere un secondo round del rimpasto. Emiliano dialoga con azione che potrebbe trovare posto in giunta e in tal caso prendersi l'assessorato alla sanità. Sul mescolamento delle carte è intervenuta anche Libera Puglia con il referente Don Angelo Cassano che ha preso le distanze dall'ingresso in giunta di Viviana Matrangola, figlia dell'assessora comunale di Nardò Renata Fonte, uccisa nel 1984 per aver ostacolato un progetto di speculazione edilizia relativo alla realizzazione di un residence lungo la costa salentina. Matrangola è stata anche attivista di Libera. Su Facebook Don Angelo Cassano si è detto schifato e addolorato di come si strumentalizzi tutto e in riferimento al rimpasto di giunta ha parlato di operazioni estetiche di facciata.